Passa con un classico 2-0 allo sport in Belinzago sul Gattinara. Un 2-0 maturato grazie al gol al 27esimo di Massaro che gira uno suggerimento di Ciana. Ottima la partita dell'ex verbanese, pallonetto che si insacca. Nella ripresa ancora Massaro, questa volta è Lito Colombo che lo cerca su punizione testa di Massaro. Palla in rete sul palo più lontano. È il 2-0 del 14esimo gol per il centroavanti dello sport in Belinzago che quindi si afferma sui vignaioli del Gattinara per 2-0.